L'amore è come la nascita e la morte, tutti prima o poi devono affrontarlo, in un attimo il tuo cuore scoppia e i tuoi occhi brillano per qualcuno e pensi di aver trovato che ti completa davvero, ma sempre in un attimo un amore viene cancellato, soverchiato, oscurato, soppresso, strappato, diverto, distrutto, lacerato, stracciato, straziato, accartucciato, compresso e traspine di rabbia e dolore, gettato, schiacciato, annientato, soppresso, ucciso, tagliato, squarciato, dilagnato, annientato, pugnalato a fondo, a fondo, a fondo e poi lasciato solo, al vento, al vento, al vento, solo. Ma poi trovi qualcuno per cui vale la pena lottare, impegnarsi per far crescere qualcosa di nuovo, qualcosa di unico, di bello, col tempo, lentamente, momento dopo momento, giorno dopo giorno, anno dopo anno, bacio dopo bacio e abbraccio dopo abbraccio. A presto.